Il soldatino nella cesta Un soldatino che stava in una cesta, stanco della guerra, organizzò una festa. Invitò gli altri soldati, suoi amici, per stare tutti insieme un po' felici. Estese pure la partecipazione a bambole di pezza, a un vecchio leone, a teneri bambolotti paffuti, a piccoli marziani, a indiani pennuti. Contenti di questa cosa in attesa, ognuno partecipò con una sorpresa. Torte, liquirizze, caramelle, gelati, popcorn e frittelle. Persino una bottiglia di spumante, un panettone e una pizza fumante. Fu davvero un gran ricevimento, con tante risate e divertimento. Ci presero così gusto, che alla fine di queste feste ne organizzarono a decine. Si stupirono di come nel passato, a litigare il tempo avevano sprecato. E da quel giorno, nessuno più sognò di far la guerra, né dentro la cesta, né sulla terra. Testo di Angela Rosa Nigro Montaggio e voce Maestra Emy